Bene, abbiamo iniziato. Eccoci. Benvenuti per la sessione di Laura. Come sempre, connettiti a lei, ti aiuto con un breve conteggio da 5 a 1. 5, 4, 3, 2, 1. Mostra una scena particolare. Vedo lei che è sotto, cioè so che è lei, ma ha un altro corpo e è legata praticamente a un letto con delle garze bianche che cerca di... Mhm. ha una tunica bianca. Si mostra così. Che cerca di? Liberarsi, cioè si Ah, agita su questo letto, cerca di liberarsi, ma non riesce. ti dà il suo consenso? Sì, chiede aiuto. Chiede aiuto, ok, ma ti dà il consenso? Sì, sì, assolutamente sì. Come? Lo dice, Do il mio consenso. sì, sì. E poi fa aiuto, però lo dice. Come hai Chiede- detto, scusa? Dice autorizzo, io Ah, ok. autorizzo. Bene. Come si chiama? È donna o uomo? Donna. È donna. E come si chiama? Yalla, Yalla, con la I Ok. lunga. Yalla. Dove abita Ayala? È un clone su un altro. Io vedo Isola Madagascar. C'è Isola, vedo il Madagascar, cioè vedo la parola Madagascar. Ok, ma è un clone? Chi ti ha chiesto aiuto? Ah, È la tua anima che sta là in questo momento. cioè l'anima è dentro il clone è bloccato su un letto, un posto e non riesce a liberarsi, legato, e l'anima è obbligata a stare dentro il clone. Mhm, Legata mhm. da chi? Vedo un macchinario di fronte a lei, cioè lei su questo letto, cioè il suo clone. Sì, sì, è un clone proprio. Mhm. E, e poi c'è una sorta di macchina davanti a lei, come se fosse un enorme ventilatore che gira e emette delle onde. Porca, vedo qua, sono tipo onde elettromagnetiche che vanno, non lo so, usano il suono con la sua anima, come se va in risonanza e lei è come se fosse costretta a dare vita a questo corpo. Tipo è attratta come A le api livello dal miele. sonoro, sì, di vibrazione con la sua. Sì, non è attratta per sua volontà, è attratta per vibrazione, cioè è coerente con la vibrazione. Madagascar, Laura non l'avete sentito nei punti, ci ha parlato di Lemuria e Lemuria dovrebbe essere tra l'Africa e l'India, quindi volendo in quella zona lì, Oceano Indiano. Sì. Stiamo parlando di un'epoca di Lemuria o delle sensazioni, delle visualizzazioni che ha avuto Laura a tal proposito? Questa è la vita in questione? Sì, la sta mostrando perché questa qua lei la percepisce in quanto comunque in realtà cioè la vive. È come se quando succede questo è come se la sua anima la riporta nella vita di Laura, quindi è un ricordo vivo, cioè di un qualcosa che vive. Sì, Va bene. Allora, la situazione è apparentemente ingarbugliata, la facciamo diventare subito molto semplice. Laura quante vite ha? un numero altissimo, vedo, 5.400 circa. Che già in questo momento è come se cambiano, cioè nel momento in cui noi le visualizziamo è adesso, in questo istante. Dico sempre perché in realtà mentre facciamo dei lavori lei cambia.
il numero. Ok, e questo numero diminuisce o può anche salire mentre tu lo vedi? Diminuisce. Diminuisce. A che vibrazione sta? 3 miliardi. 4. 3, 4? Vabbè, 3. Livello di consapevolezza. 157%. PSPE. PE 75%. Ok, ci sono abduction? Sì, Quante? tanto. 5-6 al mese, dove viene sottoposta a diversi controlli più. È come se fosse un continuo un continua. Vedo questa, mi mostra questa scena, è come se fosse un continuo abduction, nel senso che lei fosse sottoposta a un controllo fisico. Nome del progetto che la riguarda. View. Cioè, visione. Mm, Ah, ok. Organo o parte del corpo su cui si concentra il progetto. Qua c'è sì, diciamo il terzo occhio, ma in realtà sì, qua, La fronte. fronte. Gli occhi? Fronte e occhi, tutta la parte La eh, mascherina degli occhi. dell'occhio fisico, visivo, di view, della visione e della, diciamo, la visione a livello, diciamo, spirituale, no? Mentale, ecco, del terzo occhio, quindi tutta la parte davanti che riguarda la visione e il chakra della corona. Ok, ci sono impianti? Mm, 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 mm. Quando dicevo che lei mi stava facendo vedere diversi fotogrammi, diversi momenti delle abduction, che è come se fosse sempre sotto controllo, perché è come se lei avesse un impianto unico sulla sua testa, fatto a come se fosse sulla testa un piattello di ferro e sotto delle zampe a ragno, delle zampine a Mhm. ragno che stanno all'interno dei suoi occhi e sul terzo occhio all'interno della cervicale. Lei vedo che ha dei dolori di collo, proprio di pesantezza della sua testa. E vedo questo impianto qui. E questo impianto qui vedo solo questo in quanto basta e avanza, nel senso da lì è come se loro danno degli input nelle abduction e controllano come reagisce il suo corpo e la sua mente. E a volte vedo che le danno anche delle visioni che sono come se fossero immesse dall'esterno, cioè create, quindi non reali, per vedere lei se riesce a distinguere quando sono sue o non. Cioè, Mm. quando lei veramente, è come se lei riesce a distinguere, lei riesce a distinguerlo, so se lo fa a livello conscio o inconscio, quando ci sono delle visioni mh, artificiali, non sue, quando invece sono delle visioni sue. Questo le accade spesso, che lei è come se vede e come se scende in una sorta di trance. Cioè, Il 21, il 21/12/2012 è successa una cosa simile. Lei va in un luogo particolare, un tempio, una chiesa dei caduti di una qualche guerra e come sapendo di doverlo fare, fa un buco in una superficie e fa entrare il raggio della luna di notte all'interno di una determinata camera. Elohim, lì ci stanno. Lì ci sono gli EDL che collaborano con tutti. È come se fosse, quello che vedo è come se fosse quest'impianto
che, tra parentesi, come lei anche aveva visto, io vedo una pantera dall'inizio, inizio proprio prima ancora di parlare con Mhm. lei. Nera. E sì, ci sono dei felini sopra questo, questo discorso e gli EDL ci giocano tantissimo perché ha un'apertura a livello di visione enorme, è data da questo impianto che lei comunque prende come un discorso, diciamo, positivo, ma in realtà è come se le distolgono la realtà. E Quindi il ragno è un impianto, è sì, sulla testa e le aumenta le capacità. Le capacità lei le ha, il ragno le droga, queste esatto. capacità, le rende. Come se le dà come quando si prende, non so, una droga allucinogena, ok? E quindi lei vede cose, cioè avendo comunque, essendo comunque, avendo l'attitudine a una visione sensibile, anche insomma, per la sua parte eterica, vedo, cioè che è comunque molto collegata all'esterno, come posso dire, connessa, diciamo così, però in realtà distolgono la sua visione. Nel caso di quell'evento io vedo che ci sono degli angeli intorno a lei. Sono degli angeli che interagiscono con questa apertura sua, perché è come se nel momento in cui lei dall'esterno cioè, le viene dato un input da questa cosa qua, cioè, all'esterno vede qualcosa che la porta, le dà l'istinto di andare verso un qualcosa, di fare questa azione e Mhm. lì si apre completamente, cioè come se la sua parte, lei aprisse le braccia a far entrare un interscambio di roba, diciamo così. E lì in quel momento ci sono gli EDL, gli Elohim, gli angeli, perché li vedo collegati lì dentro, che fanno questa sorta di, io vedo che lei vede proprio un fascio di luce, un fascio di Ma, luce che entra. ma qual è la finalità dell'esperimento del 21/12/2012 per gli EDL? Energia e utilizzare la sua capacità, cioè l'apertura di quel momento, di prendergli energia. È come se stanno giocando, in realtà non c'è cioè per loro è tutto un gioco, la prendono in giro. Mhm. È un gioco dove dice, vedi, tu vedi queste cose, è bello dentro il tempio, no? Quindi In l'hanno realtà portata lì, l'ha data con i numeri, tutti che stanno molto attenti a questi numeri, no? Alla fine è noi, vista come un segnale. In realtà certo, sai, è sì, solo una struttura di portale, come vediamo sempre. Vedo sempre quando ci sì. sono. mm, Quando uno vuole fare una cosa del genere deve avere anche una motivazione. Lo devo fare oggi perché oggi è quella data lì, domani non lo posso più fare. Quindi se posso farlo in qualunque giorno non lo faccio mai perché non prendo mai la decisione o perché in qualche modo l'istinto che mi porta a pensare che è una cazzata prevale, no, su sta cosa. Vabbè, ok, che nella realtà poi, vabbè, vediamo le entità. Pantera, sì, felinoidi, non sono per niente stupito, perché quando il progetto è molto astuto, ci sono i felinoidi che sono astuti. sì, c'è a capo di tutto una pantera nera proprio. Mm. Lei ha animali in casa? Hai animali in casa, Laura? Cane, gatto. Scrivilo in questa chat. Questa, mi raccomando. Ok, va bene. Guardiamo l'entità, Sì, mentre lei risponde. allora ci sono 5 DL e di cui uno in particolare è molto legato, ama moltissimo questo impianto, lo usa tantissimo. Ed è un DL però un po' più, Evoluto, sì, esatto, come se quasi fosse un un Elohim. bravo, che lo volevo dire. Sembra tra un Elohim e un EDL, come se fosse sì, non è proprio un EDL, insomma, un pochino più evoluto, sì, Allora, c'è che un cane, un gatto morto e eh, un gattino cieco che tra poco verrà adottato. O è ok. già adottato? Tra poco. La prossima settimana, tra Quindi breve. Gatti lei è collegata, io avevo visto questo, infatti, ok.
e il cane l'avevamo visto prima. Quindi dicevo c'è questo simile Elohim barra EDL che però lo vedo fermo qua sul petto, cioè proprio qui, è lì e utilizza questa apertura che viene fatta dalla sua testa. Quindi questo impianto che le dà degli input che scendono su tutto il corpo. E io vedo che lei anche quando questa roba qui la viene attivata, è come se le danno delle scariche elettriche. Alcune volte lei ha anche cioè delle botte di dolore improvvise brevi. È capitato, come se sentisse a livello fisico la scarica di quello che le viene immesso. Mi sentite? Poi, sì, sì, poi Ok. EDL Elohim, Pantera felini, sotto e sopra i felini. Questa volta vedo strano, vedo l'aquila sotto i felini, non sopra. Cioè i felini li vedo sopra, nel suo caso. Ma l'aquila, intesa come Zeus, Odino. E poi sopra sopra vedo Odino, scusami, vedo Zeus, però accanto vedo pure Poseidone nel suo caso, l'uomo con la coda di pesce. ok. Mm. E Allora, tu vedi Odino sempre sotto Zeus, quindi per te non è il primo creatore Zeus, è Odino, è Zeus. Ma Odino non conta nulla, eh. Alla fine ci sta che i felini siano sopra, in quanto i felini sono molto in alto, molto in alto. Non in alto come il primo creatore, ma sono i servi del primo creatore. Mm. Come reagisce la pantera alla definizione servi? Lei gira da prima, io la vedo da quando ci siamo chiamati, Mm, gira intorno a lei agitata. ok. Radiamo il pelo sulla schiena in modo da creare la scritta serva con una bella macchinetta per fare i capelli rasati. Io quando gli ho chiesto se lei aveva degli animali, dei gatti, io vedo che questa pantera qua c'entra qualcosa con un gattino suo che ha avuto. L'ho Perché morto? ho chiesto, sì. Mm. Ok. Come reagisce alla sua bella scritta serva sulla schiena? Si è sdraiato a pancia all'aria. Mhm. Fa Glielo così. scriviamo anche sulla pancia all'aria. Allora, serva 2, serva al cubo, serva al quadrato. Ruggisce. Adesso si è alzata e si è incazzata. Mhm. E lo scriviamo anche sulla fronte, serva col 3 al cubo. Lei dice tanto è tutto inutile quello che fate. Mhm. Però Laura verrà persa oggi, quindi tanto inutile non è. Che se ne frega. Ma insomma, bel bocconcino da 5400 vite non è male. Beh, tanto la riprendiamo da altre vite. Cioè lei viene persa qui. E Ah, tanto non capisce. La mhm. vado da un'altra parte. Ma se non ci sono più i contratti, come fate? Cerchiamo di fregarla, In che modo? facendo firmare qualcos'altro. Ma lei imparerà che non ci sono più contratti e non ne vuole più firmare. Ma lei è eterna, quindi prima o poi ci ricasca. Tu sei eterna? No. Vuoi diventarlo? Mm. Diciamo che il senso di tutti questi esperimenti è che volete diventare eterni. L'anima è eterna. Vuoi l'anima? Sì. Come ti chiami? Felanna. Come? Felanna. Felanna.
Il felino con l'anima, che non ce l'ha. Avrò. Io ho un'anima, Sì. io sono trasparente come lo sei tu. L'anima è più compatta, visivamente è più vera. L'energia che invece è in me è più rarefatta, è diversa, Tu sai di essere un programma. più o meno. In realtà io mi sento vera. Ok. Adesso con la persona che ti sta canalizzando andiamo dentro di te a vedere cosa c'è, quanto sei vera. La persona che ti sta canalizzando l'ha già fatto con una mantide e adesso con i suoi occhi tu vedrai come sei fatta dentro. Non è possibile. Com'è possibile? Certo che è possibile. È che non vuoi, hai paura. Il felino coraggioso se la fa sotto. Cortocircuiti. Non ce la fai? Sono andata lì, vedo cortocircuiti Mhm. dentro di me. Sai, noi siamo qua oggi e sembra che voi, cattivi, interferite l'aura. Nella realtà sai che è il contrario. È l'aura che, più che interferirvi, vi usa per fare un'esperienza che noi come umani definiremmo negativa. Per poter fare questa esperienza ha bisogno del cattivo nella storia e ha creato te, che sei fatta di circuiti, di schede madri, e che ha l'obbligo di non saperlo e di fare quella cattiva che ti riprenderà, ti rifarà firmare il contratto. Tutto dipende da Laura. Laura è il capo in questa storia, non tu. Io lo so, Ma amara realtà, è vero? Lo sapevi? io lo so, solo che lei non lo sapeva e tanti non lo sanno. Come fai a saperlo e ambire alla sua anima? Cosa che non puoi fare, non puoi prendere l'anima di nessuno. Potete fare esperimenti da qua all'eternità, non la pigliate, fine. È un controsenso. Ci viene anche costretto. Noi dobbiamo farlo. Da lei, Altrimenti certo, vi costringe lei e vi costringe a pensare che lei è la vittima, ma lei è il vostro capo. Astuto come ragionamento, eh? E tu lo senti adesso che è vero. sono stanca, voglio andare via. La verità ti fa male, la stai vedendo la verità. Vero, Felanna? Non c'è bisogno che me lo dici tu. Andremo a rompere le scatole a qualche altro inetto sulla terra che non capisce niente. Cioè, vuoi cambiare capo? Perché questo capo ha finito, ha imparato quello che doveva imparare. Bravo, È arrivato a bravo. chiedere una sessione e a capire tutto. Adesso te non ne sapi più. Era ora. Quindi sei una serva, vedi che avevo ragione. Hai ben 3 volte rasato sul pelo la parola serva, serva alla prima, serva alla seconda, serva alla terza. 3 potenze di serva. Sei una triserva. Ci sarai. Ma sei tu la serva, io non sono servo. Io sono il capo. Tu sei la serva, la schiava. Mm. Sono stato buono, non ho scritto schiava, ma di fatto sei una schiava. L'hai appena detto, vado a rompere le scatole a qualcun altro, vado a fare la schiava e la serva di qualcun altro. Almeno Se mi... tu fossi, Manco quello è riuscito a fare più ormai.
Tanto tra un Co- po' muoverete tanti, tanti, tanti. ok. E quindi non riusciamo più a farlo di interferirvi perché moriremo in tanti? È un'altra esperienza che facciamo. Come capi, decidiamo così. Sì, voi cambiate sempre quello che decidete poi. Boh, siete Mentre tu tutti no- sei coerente col servire il tuo capo, che siamo noi. sì, o quello che ci casca, che non sa che crede che io sia il capo, invece comunque sì, certo, per carità, quello che dici. Ma tanto non vi svegliate ancora, ci vorranno secoli. Magari non tutti, ma alcuni si sono svegliati. Per esempio, Laura. Sì, sì, siete troppo pochi, siete troppo pochi. Beh, Laura deve lavorare per se stessa, non gli frega niente che siano pochi o tanti. Laura si è svegliata, Laura l'ha fatto. Sì, sì, brava Laura. Laura c'è, non Laura non c'è. Va bene, Sabrina, disconnettiti da Felanna. Dalla fuori. E quando ci sei, alza le tue frequenze. Dimmi a quanto stai e a quanto vai. 15 miliardi, oh Vai, vai, shit. vai. Salva, salva, sali, sali, sali. 35. Ok, riesci ad arrivare a 50? Mhm. Fatto. Bene, in questo passaggio c'è tutta la sessione, Laura. Tu sei stata un po' distratta da dettagli, padre che adesso trattiamo, eccetera, ma qui c'è tutta la sessione. Quando te lo rivedrai lo capirai bene. Tutta la sessione, ok? Attenzione bene. Questo passaggio è fondamentale, non si è mai visto da nessuna parte. Così chiaramente non l'ho mai trattato ed è stata una bella canalizzazione con la costruzione olografica della Pantera. Va bene, andiamo via veloci. Allora, il rito del 21-12-2012 l'abbiamo visto. Causa esoterica della fatica a verbalizzare. Un pianto che le blocca tutta la parte mentale e l'EDL, Elohim, che le sta sul petto. Causa esoterica, l'aggiungo io, della scarsa capacità di riassumere in un concetto unico, un concetto complesso. Emotività viene Emotività. trascinata, viene trascinata da... viene amplificata la sua parte emotiva con questa roba qui. È come se questa cosa qui sia un po' causa di tutta la sua amplificazione in tutto e i suoi blocchi anche. Amplifica tutto, le emozioni, i blocchi, la visione. Ok. Perdita di interesse per la vita, legata all'insorgere di nuovi lipomi sulla schiena, di nuovi sospetti tumori, anche benigni. Tumore può essere anche un lipoma, appunto, che lei non ha più voglia di neanche verificare. Qui vedo entità mentale, te lo volevo dire da prima, quinto livello. Ok. Come si chiama la signora entità mentale? Ma per lei si chiama Phoenix. Felix o Phoenix? Felix con la L. Felix. Vabbè, giocano sul discorso felino. Quindi Sì. la responsabile del scarso interesse per la vita, dello scarso interesse per verificare le proprie condizioni di salute. È lei, è questa roba qui. Fumo nero che si chiama così ed è però collabora qui, c'è sempre il legame con, vedo il legame con questo EDL Elohim nel petto, però sopra sopra
E qui vedo come se i comandi fossero dati dalla pantera, dai felini, che utilizzano l'entità mentale che utilizza il ragno per creare tutta questa condizione. È tutto collegato. Tutta questa condizione è tutta collegata. Ok, causa esoterica dell'incapacità di stare seduta quando le cose le interessano, quindi non al lavoro dove può stare seduta. È un flash che le arriva da questa cosa qua per darle un input che in questo caso, avendo forse a livello fisico le gambe più sensibili, in questo caso, perché utilizzano il discorso del flusso del sangue sulle sue gambe, le danno l'input di non sedersi per far sì che lei non parli con la sua parte interiore. Perché nel momento in cui io vedo che nel momento in cui lei si siede e inizia a scrivere, a disegnare, a concentrarsi, è come se allontana chiaramente determinate situazioni, parla, si connette con la sua parte interiore, la sua anima le potrebbe dire delle cose e quindi ne potrebbe riuscire in parte, almeno poteva riuscire prima già in parte a uscire fuori, quindi a essere meno controllabile. Ecco perché. Ansia. È tutto questo, tutta questa situazione. È come lei sa di essere intrappolata, lo sentiva. E poi sente anche quello che, vedo anche una sorta, non di attacco di panico, però simile all'attacco di panico, ma è dovuto quando l'anima, la parte subliminale va nel clone. Il sentirsi ingabbiata, perché c'è quel clone che sta lì legato così e non riesce a. Mentre tu parlavi, lei ha scritto: Angoscia, non voglio uscire. Infatti, Ok. Il infatti. clone è uno. Sì, è uno, ne vedo uno. Ok. Causa esoterica, anche questo l'abbiamo visto. Causa esoterica di tutto il ricordo di essere stata in India. Lei dice Lemuria, comunque India, Madagascar, quella zona lì, insomma, dove è stata imprigionata, mutilata all'occhio e alla Oh, gola. clone. Sono Come? esperimenti, sono Cloni. esperimenti che fanno su questo clone qua. Sono esperimenti che fanno su lei. Cioè, lei vede il clone imprigionato, vede le varie, chiamiamole abduction, ma lì le sono fisiche, non sono abduction. Cioè, nel senso, quel clone è stato creato per fare degli esperimenti fisici. Quindi tutto quello che lei vede è vero, nel senso che lo vive una parte di anima quando va là. Quindi lei è l'anima che ricorda, ha questo ricordo, è reale, è il clone però, non è E i lei. ragni? No, il ragno è come se lei avesse la visione di questa. mm, Perenne dell'impianto. e l'ho visto subito a forma di ragno proprio, quindi lei è come se la mente in qualche maniera dovesse processare e dare una spiegazione e Crea quindi un film. esatto, crea un qualcosa che la sua mente lo rende possibile, cioè nell'esistenza, ma in Lei realtà si, ri- questo. Lei si ricorda di essere stata su una navicella all'epoca indiana, eccetera, si chiamano Vimana, e di aver creato con un escamotage la modalità per farla cadere e distruggersi al suolo la navicella. Peccato che anche lei era sulla navicella, quindi è morta in quell'occasione. Tutto questo cosa vedi? Di tutto questo cosa vedi? Io vedo un abduction qui e vedo più che morta quello che succede è come se lei avesse vissuto e razionalizzato, tra virgolette, il momento in cui lei è stata prelevata, lei Laura è stata prelevata e hanno creato il clone. In realtà succede questo. Va È bene. mm, è come se ci fosse stato un cortocircuito in quel momento, non è stato non è crollata effettivamente. È un suo modo di vedere l'attimo in cui un pezzo di sé si stacca da sé e viene prodotto il clone. Questo è quello che mi fa vedere.
Allora, andiamo all'epoca in cui Laura era bambina. Tumori, tumori agli occhi. Perde un occhio. In tutta questa vicenda si intromette, diciamo, uno zio appartenente alla massoneria bianca. Ma anche il padre, io lo vedo da... Zio e padre. Chiedo a Laura di scrivermi se lo zio è il fratello del padre o della madre. Sai, il fratello, Fammi un cenno, è del padre? Sì. il fratello. Fratello del padre? No? Ok. Amico? Ma amico del padre? Quindi non era uno zio. Ah, era un amico, lo chiamava zio. Ok, meglio ancora. Via. Mm. Quindi entrambi massoneria bianca. Mm. Io li vedo legati alla massoneria tutti e due. Insomma, lei guarisce, ma perché il padre è molto preoccupato, ne parla con questo amico, zio, e lui muore dopo, lei guarisce, se la cava, doveva fondamentalmente morire, invece se la cava, perde un occhio, ma se la cava e lo zio muore di lì a poco. Lei sostiene che lo zio si è sacrificato. Prima domanda, è vero? No, Quindi qual è la causa esoterica della morte dell'amico zio? no, la massoneria c'entra. Io la vedo anche la del papà. Li vedo legati alla massoneria, Ah, però consapevolmente. ma collegati alla malattia? No. Oh, sì. No, Della no, no, bambina. no. Quindi sono due cose indipendenti, la morte del padre e la morte dello zio. Assolutamente sì, io non li vedo collegati a livello esoterico. La collanina con scritto il nome di Laura su un lato, e lei porta al polso sinistro, e dall'altro lato il nome massonico, credo, perché non lo ripeto ovviamente, che si può leggere sia in un senso che al contrario, dello zio amico ha mm, una valenza energetica. Allora, qui vedo un sì. Già da prima volevo dirlo, io cioè, lo leverei, lo lascerei come un ricordo, per carità, tutti abbiamo delle... è un'esperienza fatta, però basta, perché comunque vedo una vita insieme, ecco perché stavo Allo cercando, lo zio, amico. sì, lo zio e il papà, cioè li vedo tutti e tre insieme questi anni, Partiamo dallo zio. ok? Qui vedo come se mi riportano indietro in una vita dove loro erano degli illuminati, quindi legati già da... È come se avessero fatto un patto con questa roba qui. Poi vedo templari, ecco. Allora, vedo dei... Sono cavalieri templari loro, tutte e tre, zio, padre e lei. E da lì nasce questo legame di questa roba qua, come se si danno, diciamo così, accettano di darsi a questa come chiamo, setta, chiamiamola come Davanti. vogliamo, e qui è lì che fanno una sorta di patto tra di loro. Però quello che succede un imprevisto, perché è come se poi lei nelle vite successive o comunque barra parallele vuole distaccarsi da questa roba qui. Il patto è continuare a far parte di queste società segrete, massoniche, successivamente. Allora, diciamo due cose. Davanti a Cavalieri Templari, hai avuto una vita da Cavaliere Templari, tutti iniziano a dire, vabbè, ero un figo, quindi iniziano a tirarsi su dritti con la schiena, a tirarsi sul colletto della camicia se ce l'hanno, a sentirsi, a darsi un tono. Bene, i Templari, uno, ammazzavano un sacco di gente, per motivi futili, perché per la religione è un'invenzione, poi ammazzare per la religione è poi un controsenso. Due, erano ricchi sfondati, rubavano, Sì. depredavano, saccheggiavano, quindi non solo ammazzavano in nome di una cosa che non esiste, ma rubavano, erano dei ladri sostanzialmente. Tre, sono la base delle società segrete che chiamiamo illuminati, massoneria, volete chiamarlo deep state, chiamatelo deep state, che è il gran casino nel quale siamo infilati oggi. Quindi forse io i lacrimoni, la camicia della festa non la tirerei fuori, né i lacrimoni né la camicia della festa. Mm. No, E in effetti Laura si sfila da questa situazione. In questa vita i due si incarnano come massoni e lei si incarna per fare un eh, altro tipo di esperienza, ahimè sventurata, sì. ma è un altro tipo di esperienza. Mm. Quindi
esce proprio da questo, sì, da questo patto, diciamo così. Va bene. Il padre era un medium, intanto chiamiamolo. Era un illuminato il padre. Mhm. Io vedo che partecipava proprio fisicamente a delle riunioni dove venivano decise le sorti di qualcosa, come se le venissero dati dei comandi a lui. Il padre ha un passato in Egitto. Che faceva in Egitto? Mm, società segrete, vedo. Non Ok. so. Senza scendere nei particolari, se venivano compiuti anche sacrifici? Mm? Mhm. Animali? No, Vegetali? no, Minerali? no. Umani? Mm, Sacrifici morte? mm, mm. Lui partecipava? Esternamente. Quindi partecipava. Credo che lui ha fatto qualcosa contro quello che loro volevano e è come se gliel'avessero fatta pagare. Io questo è quello che vedo qui su. Lui lavorava per i militari, fondamentalmente. I militari sono arrivati prima o dopo? Cioè, lui veniva dall'Egitto, da società segrete, era un illuminato, l'hanno chiamato e hanno detto: Vuoi venire a lavorare per noi perché tu sei... Viene dopo. Essere militari viene dopo. Come? Ah, viene dopo. Viene dopo. Sì. Lui, Quindi hanno sfruttato le sue lui conoscenze, la sua posizione. sì, lui si porta questa cosa di far parte come dicevo, come avevo già visto, da un patto di vite, vite in vite, proprio una cosa che ripete e dice che non vuole rinunciarci, lui sta dicendo, perché mentre ne parliamo lo vedo lontano e con un cappuccio nero, con un mantello e un cappuccio nero, una candela in mano. Mm, si presenta così. Mm. La tua smorfia è dovuta a cosa? Non ha capito, non sta capendo. È come se sta dicendo io, questo è il mio destino, io voglio fare questo, poi lui dice che noi non sappiamo, che invece salveremo il mondo. Mi dice delle cose assurde, io ovviamente sapendo come stanno le cose. L'hai Comprendo. chiamato? È lì da te? Non l'ho chiamato, è arrivato lui. Ok. Allora, lo mettiamo lì il padre, poi chiamiamo lo zio amico. È accanto a lui uguale, incappucciato con una candela in mano. Ok. Poi Prezzo. siccome... Dimmi? Io la differenza tra il padre e questo amico di famiglia, che comunque loro sono legati, e lo zio, quello che lei chiama zio, abbassa il cappuccio. Vedo un uomo con dei capelli castani e un barba pizzetto, non so, così si mostra così. Però mi mostra il viso lo zio. Il padre no, si nasconde. Ok. Chiamiamo anche il gatto morto, visto che parliamo di disincarnati. E visto che il gatto morto era fondamentale. Arriva una parte eterica. Quando abbiamo detto chiamiamo il gatto che non c'è più, è arrivata una forma energetica che dice di essere lui. E È, poi Mm. È sì, dimmi. scollegata dall'entità, la parte eterica. No, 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 collegata alla pantera. È Ok. come se la pantera dice fosse sua mamma, fosse stata sua mamma. Bene. Sì. Con la consapevolezza che abbiamo, la mettiamo un po' di croccantini, li mettiamo in una ciotola e gliela offriamo al gatto. Lei mangia concini di pollo, dice. Bene. Quindi la pantera è la sua mamma e il mio commento è what the fuck, cioè, e che cazzo. Adesso questa parte eterica si sveglia, prende consapevolezza, assume delle informazioni e si sveglia, attua delle azioni sensate, È perché la arrivato, parte eterica è la base da cui è nata la parte subliminale.
C'è un gattino che già è in casa o deve arrivare? Sì, cieco. È venuto qui. Arriva oggi. Lui dice io sono già qua, sta guardando quello che stiamo facendo. È come se fosse stato, come se fosse legato comunque a... Lei ha scelto, questo gattino ha scelto Laura, ha scelto di vivere l'esperienza con Laura, però è come se lei, questo gattino, fosse arrivato a vedere quello che stiamo facendo ed è come se Laura volesse darle... È stato chiamato, è come se dice io adesso inizio questa vita con te, però voglio iniziarla visto che tu stai facendo questo lavoro, io voglio capire quello che stai facendo in maniera tale che tra di noi si possa creare una sintonia più forte, pulito e pulito, pulito La, e le- pulito. la leggera allergia al pelo di Laura, al pelo di gatto, ha una causa esoterica. La pantera. Ok. Va bene, torniamo ai due disincarnati. Beh, allora, ovviamente il gatto che non c'è più, lo salutiamo, si può aprire un portale. Infatti stavo vedendo, ha mangiato tutti i suoi bocconcini di pollo che avevano tutte le informazioni e si è trasformata in una grande palla energetica più grande. Va via. Ok, quindi lo salutiamo e torniamo al padre e all'amico. Al padre che ha ancora il cappuccio, giusto? Diciamo questo. A Laura manca tanto. Scusami, stavo guardando il gattino, scusa. Che ha fatto il gattino? Niente, ci ha salutato, salutava Laura con la zampetta così, ha fatto così e poi è andato via. Eccomi. Hai detto scusami? Chiamiamo di nuovo il padre e l'amico e Mhm. dimmi se il padre ha ancora il cappuccio. Sì, e non ha nessuna intenzione di levarlo. Ok. Laura dice che gli manca tanto. Getta a terra la candela. È come se avesse lasciato le mani giù e si slaccia il mantello. Ok, mettiamo due candele davanti allo zio e al padre, una a testa. Queste candele hanno tutte le informazioni di tutte le mie sessioni. Nella cera, nello stoppino, nella fiamma. La fiamma bruciata è la fruizione dell'informazione. Sono lì Infatti, davanti. Ok. due lì e si sono tolti entrambi il mantello. Il padre già stava iniziando a slacciarlo prima il mantello. L'ha levato e è come se ha un viso sconcertato, come posso dire. Mhm. È come se è sorpreso da tutto quello che vede. Aveva una bassa, molto bassa consapevolezza quest'anima, però. Quindi è come se in questo momento non crede ai suoi occhi, cioè prende l'informazione scusa, dallo stoppino che brucia e vado avanti e vedo la cera che scende, è come se lui vedesse tramite questa candela tutte le informazioni, come se le passassero dei fotogrammi davanti e vedo il suo viso con le lacrime, come se non ci, cioè dice ma davvero, è così, vedo questo. E che fa? È bloccato, è immobile, adesso è vestito da militare, Perché? perché non ha ancora capito bene come stanno le cose. È come se lui dice, ha capito con tutta l'informazione che l'abbiamo dato, però è come se lui deve per forza appartenere a qualcosa, altrimenti decade il suo mito La di essere candela dov'è? davanti a lui, continua a bruciare. Non l'ha presa in mano? No, Perché?
se vuole davvero queste informazioni non è che le può guardare e basta, le candele. In teoria se la dovrebbe mangiare la candela con tutta la fiamma. Minimo se la deve prendere in mano per poter avere un contatto diretto con queste informazioni. Sì, come un... Ormai, mm, No, ha delle palle di ferro ai piedi e dietro ci sono dei rettili e ok. dietro. Le palle di ferro deve farsele salire a metà busto. È giunto il giorno ormai di non raccontarci più balle, tra tutti. Ormai è giunto il giorno di non raccontarci più balle. Le informazioni sono lì. Possiamo pettinare le bambole quanto vogliamo, ma le informazioni sono lì. Non prenderle e fare i bambini capricciosi e dire che ci sono quelli che ti mettono le palle ai piedi. Sono solo balle. La sua volontà vince su tutto. Se le vuole prendere queste informazioni, ultimo avviso, sì o no. Se no, chiudiamo qui e salutiamo il papà. Mm. Prende la candela dalla mia mano e la mangia. E nel mentre la mangia è come se la fiamma illuminasse l'interno del suo corpo e non c'è più la divisa, adesso diventa finalmente forma energetica. Ok. Quando diventa forma energetica è il momento in cui comunque comprende. E lo zio lo imita. Ok, le palle ai piedi ci sono? I carcerieri anche? Adesso no. Adesso no. La Tutte e divisa due non c'è più. no. Sono diventate forma energetica. È come se nel momento in cui prendono l'informazione si presentano come per quello che sono veramente adesso. C'è energia. Ok. E allora finalmente possiamo aprire un portale ideale. Lì ci sono altre informazioni per i disincarnati. Per esempio, in questo caso, la vacuità dell'essere stato templare, di avere questa missione. Ci sono tutte delle entità che ridono, festeggiano aperitivi, patatine, champagne alle nostre spalle perché abbiamo creduto a tutte queste balle, a queste Mm. missioni. Gli illuminati sono solo degli invasati, con dietro delle entità che ridono di loro. Hanno scoperto che l'ego umano è la strada migliore, quella di farti sentire importante, con una missione, che poi è una missione che, scusate il francesismo, incula tutti, perché siamo tutti inculati, loro stessi. Loro Sì, sono quelli che si autoinculano, sì. scusate il francesismo. Ma così. Magari a Google non piacerà questo francesismo, ma chi se ne strafrega. Io sono della Lega del chi se ne frega. Mm. Grande Ighina, che mi ha passato questa bellissima massima che gliel'ho rubata. Quindi vanno attraverso quel portale, Sì, tutte e ok? due. Si devono staccare da tutto quello che è terreno, il padre dalla figlia, dalla moglie, dalle case. Sì. Quando arrivano a questo portale ideale, come lo chiamiamo, non potrebbero arrivarci se fossero ancora attaccati. Nel momento in cui diventano forma energetica e li vedo davanti al portale ideale, è già pronto, è Ok, già... quando il padre è sulla soglia, dimmelo. stanno lì sul bordo, tutte e Ok, due. messaggio di uno e dell'altro, specialmente del padre. Scusa, ti chiedo scusa. Credevo di aiutarti, invece non sapevo dell'inganno che c'era dietro. È che noi abbiamo combattuto in altre parti per il valore di questa roba qui, insieme. Quindi io credevo di dover continuare. Invece tu ti sei staccata da noi, e sei quella che ha capito di più e prima di noi e prima di me.
Ti chiedo scusa, non lo sapevo. Grazie per la tua candela, l'informazione. Adesso siamo liberi di andare via. Non cascare nell'occhio che guarda, perché è là ancora che guarda. Andalo via. Basta? Mm. Questo è il padre? Mhm. Lo zio amico dice qualcosa? No, lo zio è andato via quando mi hai chiesto del messaggio. Il padre si è fermato mentre lo zio è andato via. Ok. Il padre come ex templare, ex massone, ex illuminato, adesso crea crea il giusto numero di candele, quindi Vedi? immagino migliaia, e le invia a ognuna, chi meglio di lui può farlo, a tutti i ex templari, ex o attuali massoni, ex o attuali illuminati, incarnati in una PE sicuramente e in alcuni casi anche in una PS. Il messaggio è tutto di tutte le mie sessioni, ma soprattutto il riassunto del messaggio è: voi pensate di fare, di adempiere a una missione, ma state servendo come schiavi delle entità L'ha che vi fatto. sfruttano. Questa è la candela. Quante del totale vengono, cioè su 100 massoni, illuminati e templari, quanti prendono la candela in percentuale su 100? 37, 38. 37-38, ok. Di più. Monica al padre la necessità di ricoprire di candele tutti, accese ovviamente. Ah, vedo come le candele che ricoprono il segno, il famoso segno, che non mi piace per niente. Quale segno? Il triangolo con l'occhio. Ok. Mhm. Li mette lì e diventa il 43%. Sono duri questi qui. Mm, Mhm. Andiamo avanti. proprio fas- Dà fastidio? Mm. Candele che scolano la cera rovente sulla loro testa e la cera inevitabilmente è informazione. Candele, candele ovunque. Se le ritrovano nelle mutande le candele. Si tolgono i vestiti per fare la doccia, si trovano tutti i vestiti pieni di candele che sbrodano cera. Io non ne posso più, questa situazione va cambiata. E l'informazione è l'unica cosa che conta. Candele nella doccia in cui vogliono farsi la doccia, ci sono candele. Le gocce dell'acqua sono gocce di cera rovente accese della mia candela, Si delle ovunque. vedono tanti vertici mondiali mentre facciamo questa roba, questa cosa qua. Vedono? Bene. Ciao ciao. Candele anche a loro. Ognuno di loro ha davanti una bottiglietta d'acqua e un bicchiere di solito. In realtà ci sono solo candele, le mie candele, le candele Lucio. Lucio che porta la luce. Candele, candele. Mangiano qualcosa, portano il pasto alla bocca e in realtà c'è una candela accesa. 57%. Fanno sesso, se sono uomini, hanno una candela al posto del pene. Se sono donne, hanno una candela al posto della vagina. Candele ovunque. Non so se è chiaro che le candele devono entrare nella testa di questa gente. Quello che 60. hanno fatto verrà giudicato, ovviamente. 70%. È arrivato il momento della resa. Andiamo avanti con le candele. Candele che entrano nelle orecchie di questi qua. Sono stati sfruttati da delle entità, sono schiavi di entità. Le entità ridono, se la spassano
beati e contenti. Le entità ridono a crepapelle, si tengono la pancia dalle risate, una pancia insettoide, una pancia rettiloide, una pancia faconiforme, una pancia felinoide di gattino, ma ridono alle nostre spalle, ci siamo cascati, siamo dei dementi, anche gli illuminati sono dei deficienti, tutti siamo cascati nell'inganno di queste entità che sono vuote, No, ologrammi, finte, videogiochi. Forse un videogioco sarebbero fatti di poligoni virtuali, sì, ovviamente. poliedri. 70%? 90. Ok. Questo 90 io mi sono stufato, andrà avanti a offrire candele su fino ai gesuiti, a tutti, anche ai gesuiti. Mm. Chi è il capo dei gesuiti? Come si chiama? Don Angelo. Come si chiama questo angelo? Jesus dice. Jesus. Ha una PS? No. Ok, io a quanto vibro, Sabrina? In questo momento 85 miliardi. Ok. Lo alziamo a 1000 ed entro nella scena davanti a Jesus. Mhm. E adesso Jesus mi dà, dimmi quanto sono 1000. Quando sono a 1000. È arrivato. Ok, adesso sono a 1.000.000. Mm? Quanto è Jesus? 5 milioni. 5 milioni. Io vado a 10 milioni. No, non c'è, se ne va a lui. Può stare qua. No, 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 resta e mi dà la mano. Gliela prendo io la mano prima che vada via. Quando sono a 5 milioni non può andarsene, poi deve stare perché io lo tengo per mano. Gli stringo la mano, gli faccio i complimenti per il lavoro che ha fatto. Va a fuoco e tu lo tieni, non lo lasci andare via e tu sei fiamma e lo prendi e lui brucia, però tu non lo lasci andare via, Mhm. ma diventa cenere quando è così, è inutile proprio. Inutile Cioè, cosa. non reggono, non ce la Ok. fanno, Per me il capo dei Gesuiti esiste ancora, quindi? no, nemmeno per me, Ok. nemmeno Ok. per Papa, nemmeno per tutti quelli che hanno, non so perché, ma vedo che nemmeno per tutti quelli che hanno preso la candela, perché non basta prenderla, chi l'ha presa e chi la mette in atto nella sua vita, quindi che comincia veramente a cambiare le sue idee, non esiste più nemmeno per loro. Il 90% di prima è ancora 90? Il 90% ha preso l'informazione, ma in realtà è come se ci fosse una distinzione tra il prendere l'informazione e il farla propria e metterla in atto. Il 70% di queste persone faranno, come se vedo, fanno dei piccoli cambiamenti per iniziare a fare un percorso diverso. Il 90 l'ha presa, cioè di questo 90 il 70 agisce e il 20 ne prende solo atto, non so se mi sono spiegato. E per quel 70% non esiste più manco per loro, questo qua, il capo dei Gesuiti. Perfetto. Il capo di questi, cioè questo qui con i massoni, non so. Non ho capito, scusami, cosa hai detto? Vedo collegati i Gesuiti con i massoni. Beh, certo, sì. Va bene, Laura, come la Mhm. vedi? Addormentata? No, Mm, stava, Laura è emozionata in questo momento. andiamo al cluster. Mhm. 5.400 vite.
Sì. Contratti con entità eteriche ed entità mentali. Prende subito il libro, quello lì che lo legava alla massoneria con gli altri due, e il primo che vuole proprio eliminare. Ok, ci sono altri libri? Sì. Me li mostra come una grotta con tutte candele intorno e pronta a levarli tutti quanti, però mi ha voluto proprio evidenziare la voglia di eliminare questo qua, dal quale lei già aveva iniziato un percorso in questa vita diverso, infatti. Quello legato a chi? Non ho capito. Al padre e all'amico? Esatto, Ok. Quello in cui si parla di tutte le vicissitudini di salute. Dov'è? è lo stesso. È come se lei, intraprendendo un diverso tipo di strada, Mm, ma riuscendo a staccarsi da questo contratto, abbia la conseguenza fosse stata questa cosa qua. devi Questo pagarla o devi fare un'esperienza difficile, fatto. È altrettanto legato, difficile ma diversa. esatto, Ma esattamente. chi l'ha detto? Il contratto. Purtroppo Eh, sì. Se te ne vai pagherai, diciamo. Quindi Felan, il Eh, felinoide, sì. che poi più su vuol dire Zeus, in questo caso anche Poseidone. Cosa c'è del secondo universo nelle interferenze, impianti, entità E di Laura? oddio, di quel Cloni? clone, sì. Ah, Ti vedo non ho collegati. capito. Le Muria la vedo collegata al secondo creatore. Ok. Bene, è tutto lì, è tutto nei contratti. Adesso che abbiamo analizzato quello a cui teneva di più, quello di Laura stessa, ci sono tutti i contratti di 5.400 vite, li racchiudiamo tutti in un sacco. Prendo il sacco nero, lo stava assurdo, bellissimo. Mentre tu lo dicevi, lei già mi stava facendo vedere che prendeva un sacco nero, cioè tu l'hai visto, un sacco nero di una busta della mondezza, diciamo così, nera, mette tutti in primis sotto subito quello lì, proprio con tanta voglia, foga, e poi ci mette tutti gli altri contratti di tutte le vite. Prende questo sacco, lo chiude e poi fa una cosa strana e gli dà fuoco. Cioè, una Mhm. cosa strana, una sua modalità, invece di prendere il sacco subito e lanciarlo in un buco come io di solito faccio vedere, lei dà fuoco. Ok, quello che rimane in un Esatto, buco definitivo. sì, infatti. Via. Tutta questa fase tutti dicono, ma in 5 minuti tu fai tutto. Beh, abbiamo lavorato tutta la sessione durante la quale appunto analizziamo le cose e quindi la consapevolezza di Laura adesso è tale che lei faccia tutto da sola. Veramente. Ava- Poi qua in realtà il tempo non esiste, quindi certo. Avatar. aspetta. Ma cenere, come se avesse bruciato anche l'avatar qui. C'era il computer e la scrivania e la sedia, l'avatar e mille pezzi di cenere. Me lo Ok. mostri. Sì. La raccogliamo e la buttiamo. Mette anche qua un sacco nero, fa la stessa procedura, come se bruciando lei si sentisse sentisse proprio la liberazione dentro di sé. Quindi mette la cenere dell'avatar nel sacco, il computer, la scrivania, la sedia, Mhm. toglie gli occhiali anche, perché dice che adesso lei è in grado di vedere senza lenti. E dà fuoco con un accendino, dà fuoco a tutto e poi il tutto lo mette in un buco definitivo. Perfetto. Con questa nuova condizione esiste ancora la vita del clone? No, il clone non esiste più. Quindi tutta la vita e la vicenda di Lemuria, India, che in realtà era un riflesso Basta. mentale. E impianti? No.
Visto nel mentre che parlavamo, che mi faceva vedere la scena, l'impianto l'aveva messo all'interno del sacco con l'avatar, l'impianto, tutto quanto, e ha bruciato tutto. Tutto EDL, Elohim, Pantera, Felanna, Zeus, Poseidone, Odino, tutto? levato tutto, l'ha bruciato tutto. Entità E mentali? no, nemmeno, tutto via. L'entità mentale era collegata al discorso del ragno, era da lì che entrava, levato tutto. Ok. Il padre dov'è? Devo andare dall'altra parte perché non è più qui. Vabbè, se è una cosa che non ti costa grande fatica, in realtà è andato, quindi Se vado a vedere è come se entro nel portale, ma non posso entrarci lì. Posso solo affacciarmi perché non è adatto a me. mhm. È come se qua su vedessi tutte gli SPE che volano all'interno di una. È come un posto non posto, non so come spiegare. È come se fosse un universo completamente illuminato di luce potente e qui vedo loro che, tra cui il padre e lo zio e tutte le altre anime che ci sono arrivate, che fluiscono all'interno di questo posto, cioè si scambiano tra di loro, si fondono e volano. Vedo questo. Benissimo. Messaggio finale di Laura a se stessa. Aspetta che torno di qua. Bello quel posto, lo dico sempre, mi piace. Messaggio finale, Laura. Beh, lei dice una cosa che tu già sai, devi disegnare, devi esprimere e mettere su carta me. Ora sei libera di poterti esprimere, non avrai più nessun blocco, non avrai più nessuna percezione distorta, perché quello che sentirai sarà tuo. Sappi che sentirai di meno, perché è una cosa positiva. Quello che tu vedevi e sentivi non ero io. Abbiamo visto che cos'era adesso. Quindi la tua percezione, la tua sensibilità si troverà un nuovo equilibrio, ma troverai altre modalità per avere la tua percezione. Avrai delle visualizzazioni e avrai l'istinto di metterle su carta. E quello che tu vedrai visivamente su carta sarà il mio messaggio. Ricordati che puoi disegnare anche da seduta oppure da in piedi. Puoi disegnare mentre balli. Puoi disegnare sempre. Quelli saranno i miei messaggi. Puoi disegnare anche mentre sogni. La tua mano energetica potrà farti vedere il messaggio che sarà tra di noi e l'intercomunicazione tra noi e te, PSP e te. Sei stata brava, tutto lo sapevi già da tanto tempo, avevi bisogno solo di vedere. Sta disegnando girasoli adesso.
Ok, Sabrina, a quanto vibra Laura? 50 miliardi. No, Perfetto. Consapevolezza, 522. altissimo. PSPE 2575, No, la PS a 53. Adesso, perfetto. libera. Abbiamo finito, siamo andati anche lunghi, quindi disconnettiti da tutto e tutti abbiamo finito e noi torniamo.